Justin Teru e Selena Gomez sono molto più che semplici amici, c'è del tenero secondo Life & Style tra l'ex marito di Jennifer Aniston e la ex di un altro Justin, Bieber. Si conoscono da tempo tramite il loro manager, ha spiegato una fonte al magazine, e si sono molto riavvicinati con la fine delle loro due storie d'amore molto importanti. Recentemente questo legame emotivo si è trasformato in qualcosa di più di una semplice amicizia. Nonostante la differenza di età, aggiungiamo noi, lui ha 46 anni e lei 25. Ma si sa, l'amore non ha età, e come si dice in questi casi, se sono rose, fioriranno.